O il pipo duro Da quanto sto giocando sto cavolo di gioco Giusto per capire Giocato per la prima volta nove giorni fa Sì ma Mi dici l'orario Mi dici l'orario A poca violetta sono giocato 120 ore E non ho il timore di mostrarlo C'è 85 ore legge Vabbè direi di cominciare Modalità competizione Oh sì devo fare altri spiriti Forse sì non lo so Ah è vero quella non posso mostrarla Perché se no level 5 mi fulmina Yeah Gareggia in rete Sì sono al rango mondo Sono al rango ultimo Vedrete questo numero che non è maxato Ecco non lo maxerò mai perché già ho subito le pene dell'inferno Non è che ho dovuto subirmi chissà quanti quitter Sono ma schuser nel mentre che giocavo Non ho assolutamente sviluppato L'istinto omicina della madonna Eccola qua Guardate quanto sono belli tutti quanti Tranne quell'Axel che mi urta a vederlo lì Ma questi sono solo dettagli Dobbiamo fare anche noi le nostre tre partite A rango mio Vabbè iniziamo ad affrontare i campioni nazionalo Mamma mia Nozaka quanto sei figo Io ogni volta che vedo Nozaka così mi viene il durello Eh anche loro c'hanno esplosione Perfetto Ho capito già Andrà in merda questa partita Ho capito Anche se io sono Tutti leggendari Vabbè ma questi sono solo dettagli Guardate quanto sono bravo Sono bravissimo Sono bravissimo Oh mio dio Tfei è il personaggio più rotto Della storia Ve lo dico già da ora Comunque in realtà potreste anche farmare con la CPU Ma questi sono solo dettagli E non vorrei dire Forse Benvenuti in questa nuova serie In questa nuova serie Nozaka fa il culo a tutti Nozaka è vero che fa il culo a tutti Sì Posso confermare Mamma mia è sempre lui Non ce la faccio più Questo meme è morto Nozakino è morto Bello sto fuori gioco Why you Sapete cosa mi manca in questa vita I revival del gameplay story Sì non la pari Sì non la pari Un bel millino Ecco qua Arrivederci e grazie Samgook Cioè questa partita è diventata completamente inutile Facciamo una cosa Facciamo un fast forward Proprio così potente No Mostriamolo tutto Se no come vi do tre video tutti insieme Ma per favore Ma tu credi di farmi una scivolata micidiale Sarai sempre il secondo di Nozaka Anzi il terzo Il quarto Il quinto Sarai sempre inferiore Caleb E anche tu Jude Io voglio fare la mandracata E' il tempo di Darren E' il tempo di Darren Proprio lui Eh ma come fai Copia tutto Ma vaffanculo Mamma mia Faye è rottissimo Faye è di una rottura Sto giocatore Ah addirittura Difesa a diamante Va bene Allora io metto Esplosione Voglio il tiro portentoso Nozaka Maledetto Scott di merda Come os Addirittura 49 Ma vaffanculo Non è giusta sta cosa Non è giusto Scott ti sei preso un nemico in più Ti leggo Ti leggo Caleb Guarda Devi pure passare Testa di cazzo Ha ha Eh no Eh no Eh no Non potete passare No no A te Totti al volo Il tiro portentoso Si è vendicato Aiuto Sto morendo Sto morendo Forse non era Buona cosa fare sti video Durante il mio periodo di influenza Grazie al cazzo Che non mi vedete Ah richiamo del lupo Da qua Da centrocampo Va bene Ok vuole far Vuole far esplodere Darren in questo modo Ma lo sapete cosa Lasciamolo così Vai lasciamolo passare Perché è da tanto tempo Che non vedo Con lei Comunque ha fatto la moltiplicazione delle mani Da rene diventerò letteralmente Gesù Cristo Non sto scherzando Oppure Vishnu Sì è diventato Vishnu Ok Niente io ormai vado a segnare solo con Nosaka Mi dispiace Un bel millino Un bel millino No non è millino Mi hai deluso Nosaka Mi hai deluso No non è vero Hai fatto quattro gol Quindi insomma Dovrei stare solo zero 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 Come i gol Che hanno fatto i campioni nazionali Contro di me Oh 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 Facciamo un ultimo gol Ma cos'è Cos'hai fatto Axel Vabbè si vede che sei L'attaccante più sopravvalutato di sempre Vabbè dai Lasciamole un'ultima azione Giusto per far capire Chi è che comanda qua Minchia se spinge sta host però Ecco abbiamo finito col boss Perché Darra è nel boss Ma sì Ma sì dai Esulta tutto Fei Col tuo culetto Che si muove Vai Ci vediamo Alla prossima partita Non so quando Non so come Ma ci vediamo Ciao Bravo Darra Che mi sali di livello Mamma mia Quanto sei bello Che mi sali di livello